Buongiorno a tutti, sono Federica Zanca, dottoressa in pedagogia a indirizzo psicologico e naturopata psicosomatico. Qual è la sua formazione e come si è avvicinata alla naturopatia? Io ho una laurea magistrale in pedagogia a indirizzo psicologico e quindi ho lavorato per tanti anni nel mondo della scuola, quindi ho una formazione prettamente umanistica e a un certo punto ho deciso di accostarmi a questi studi di medicina olistica proprio perché era una cosa che sentivo dentro e siccome io credo fermamente che i sogni vadano realizzati e quando ci credi tutto è possibile, a un certo punto della mia vita, della mia carriera professionale, ho deciso di intraprendere la strada della naturopatia. Quindi mi sono formata all'Istituto Rizza conseguendo il diploma come naturopata, il diploma parauniversitario, corso triennale, e poi ho fatto tutti i master di specializzazione che rispondono a quello, diciamo, che è il mio essere, la mia essenza, quello che è più in risonanza con quello che è più nelle mie corde. Oltretutto sono anche scrittrice presso Argento Dorato Editore di Ferrara e ho già pubblicato 3 libri, 2 appunto che trattano delle mie esperienze con la medicina olistica, le mie esperienze con le persone, con i miei pazienti olistici, e uno che invece è la mia autobiografia romanzata dedicato a donne che hanno subito violenze nel corso della vita, ma che poi, contando sulla propria volontà, sono riuscite ad emergere e a realizzarsi. Sto lavorando al mio 4º libro che verrà pubblicato nell'estate del 2022. Che cos'è e quali benefici offre la naturopatia? La naturopatia è medicina complementare e è tesa a riequilibrare la persona in toto, lavorando su corpo, mente e spirito, partendo dal presupposto che una persona non è a scompartimenti ma è un tutt'uno e quindi un disagio a livello organico si riflette anche sulla mente e sullo spirito e allo stesso tempo un disagio a livello mentale, a livello emotivo si riflette a livello organico. Quindi la naturopatia è proprio volta a riequilibrare in toto la persona. Quali sono i trend del settore e le principali richieste? Le richieste variano. Adesso in un momento storico come questo attuale, molta richiesta è a livello proprio psicologico, cioè le persone hanno bisogno di essere rassicurate e quindi si lavora molto a livello verbale. Poi tanti prediligono invece quello che è il trattamento dal cranio sacrale alla riflessologia planetare, facciale, alla cristalloterapia. Dipende molto dalla persona, cioè dalle sue caratteristiche, oltre che dai suoi disagi emotivi. È molto personale la richiesta. Ripeto, in un momento storico come quello attuale, tante persone di diversa età hanno bisogno proprio di essere rassicurate, quindi si lavora molto a livello verbale. Infine le chiedo quali sono i suoi progetti futuri. Allora, come ho accennato all'inizio, sto lavorando al mio 4º libro, questa mia 4ª pubblicazione sempre con Argento Dorato Editore e non voglio che sia assolutamente la mia ultima pubblicazione perché mi piace scrivere e perché la casa editrice comunque mi ha dato questa opportunità e crede in me e quindi ringrazio molto Eleonora Belletti. Progetti futuri è la mia continua formazione e il mio continuo lavoro nel mio studio, perché io ho comunque ho collaborato in diversi studi medici e olistici in tutta Italia, tengo conferenze e convegni un po' ovunque e i miei progetti sono proprio quelli di continuare a tenere questi convegni, queste conferenze dove sono chiamata a relazionare e allo stesso tempo progredire nella mia formazione lavorando anche nel mio studio o in altri studi come collaborazione se mi verrà richiesta, perché il lavoro con le persone veramente è nelle mie corde, mi dà tantissima soddisfazione e sono molto contenta. Chiaro che la formazione deve essere continua e è un bisogno comunque che io stessa sento questo di formarmi
perché arricchisce e perché ti dà sempre la formazione, ti dà sempre nuovi strumenti per affrontare nuove sfide. Grazie a Federica Zanca, dottoressa e naturopata psicosomatico, grazie per essere stata con noi. Grazie a voi per questa bellissima opportunità.